La mia moglie milanese mi ha lasciato. Me lo ricordo ancora quando mi ha lasciato. Una mattina mi sono alzato e l'ho trovata che si stava facendo il caffè. Entro in cucina, ancora preso dalla... Lei mi ha guardato e mi ha detto: Ernesto, io non ti amo più, vattene. E io le ho detto: intanto buongiorno, ho detto io. Il saluto è degli angeli, giusto? Intanto buongiorno. E poi, scusami, siccome mi ha dato due notizie brutte, dice non ti amo più, vattene. Cioè, la prima, cioè, la seconda peggio. Cioè, siccome questa è casa mia, che la sto pagando, la pensata è venuta a te, vattene tu, ci disse. Non fa una... Perché dobbiamo andare a cercare? No, te ne devi andare perché questo è il tetto coniugale. Ma io tu smonto il tetto. No, te ne devi andare perché noi abbiamo due figli, ne hai parlato, abbiamo due figli, e quindi basta, la casa, questo è il tetto coniugale. Guarda, se non ci credi, vai dall'avvocato. E sono andato all'avvocato, dice, avvocato, mia moglie, no, Ambroggia, che è di Milano, e ha detto, dice, non ti amo più, vattene. L'avvocato mi guarda e dice: la casa di chi è? La mia. E te ne chiedi. A quel punto mi sono un attimo preoccupato. Come te devi andare? Cioè, hai figli? Ci ho detto sì, sei nella merda. Come? I tuoi figli nella merda. Allora mi ha detto: guarda, Ernesto, guarda, sentimi chiaramente. Sarò veloce, guarda, te lo spiego in due parole. Guardami bene negli occhi. La legge parla chiaro. I figli devono stare con la madre nella casa del padre. Ci spago un cazzo feci sta legge. E me lo ripeteva: ricordatelo, la legge parla chiaro. I figli devono stare con la madre nella... come un mantra. La legge parla che io me ne tornai a casa che avevo questo mantra nelle orecchie dell'avvocato. La legge parla chiaro. Mi sono fatto la valigia, me ne sono tornato a Palermo e me ne sono andato a casa di mio padre. Anche perché c'era mia madre. Mio padre quando mi ha visto dice: e tu che ci fai qua? Ho detto: papà, la legge parla chiaro. I figli devono stare con la madre nella casa del padre. E mio padre dice: io ne minchia me ne vai. A casa di tuo padre, ci disse.